Musica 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 Non l'avete sentito, bambini? Quella deficiente di cena ha fatto cadere il segato Che? Bravi, siete proprio come i pesci voi due Non ci devi Teni il raccoglino su Ma tranquillo, se ti faccio pulire per terra con la lingua Uh, basta, bambini Ho quasi finito Tocca a te la prossima volta Per la festa di denici Pensare tu a decorare la casa Io non credo che sarò in condizione di erraticare sulla scala E perché? Volevo riservarti un grande annuncio per questa sera Ma tanto male che te lo dica sia Stai per diventare di un uomo padre, signor padre Per una terza notte Ma sei sicura? Sì Ho fatto anche di te la leggera Non c'è dubbio Forza Jessica, il dolce è proprio Vengo Grazie a tutti Grazie a tutti